Siete voi? Fatevi vedere Cartelloni E perchè? Perché il papa non è re Marco! No, allora Si cartelloni, dai Allora, non è come tanti E qui ci siamo Marco Che emozione come pochi Grazie, è troppo però Perché non è vero Perchè inaspettatamente, come più già d'estate Hai... Hai bussato i nostri cuori E li hai fatti muovere per sempre Nel sangue, nel cuore C'è un motivo per restare Perchè il paradiso sei tu, grazie Quando sto con te... Prendo una spaventa Ma sta fava ce la canti? Si Marco! Vai Marco, vai! La fava, vai! Vai con la fava, ti prego Devo farlo? Si! Vai Marco! Marco vai! Quando? Quando? Posso? Si vai! Quando? Si! Quando sto con te... Controvento è il deredano dell'anima. Controvento è il deredano dell'anima. Ah, ecco qua. No, no, no. Ma io ero prima. Quando sto con te. Regione spavento, prego il dato lento. No, no, no. Marca! Quando sto con te. La mia fama muore. E come firma il cuore. Quando sto con te. Regione spavento, prego il dato lento. No, frago io navigo. E' la vita, la vita, la vita. Marca! Allora, se parto senza di te, qui dentro al cuore, ci sarai! Ok. Se resti senza di me, sarà perché... Ecco qua! Grazie a tutti! Grazie per la visione